Preghiera della Sera Io veglio in una notte fonda. Quando sarà di nuovo mattina, Signore, rischiare guida la mia anima sul sentiero dei Tuoi comandamenti. Insegnami, Salvatore, a fare la Tua volontà. Per il peccato la notte ha invaso la mia anima, la mia vita si è bloccata nelle tenebre senza possibilità di uscita. Tu solo, mio Dio, puoi fare di me un figlio della luce, come il figlio al prodigo ho dissipato i Tuoi doni. Il mio spirito lontano da Te si è oscurato nella menzogna, ma io mi riazzerò dall'ombra della morte e ritornerò da Te. Amen.